ubriaco c'è un ubriaco che grida sotto casa mentre non si sentono più le voci nelle nostre teste quando sta per iniziare il nuovo vecchio identico dibattito in tv ed io abbasso il volume per provare a risentire di nuovo quelle voci nella testa provo a ripetere il tuo nome a ricostruire il ricordo mentre rimbalzo su questa strada ma ora l'ubriaco non grida più sotto casa sono salito